Je m'appelle Pascal Bourquin et le 4 août 2012, j'ai participé au premier Trail Ticino. Mi chiamo Pascal Bourquin e il 4 agosto 2012 ho partecipato al primo Trail Ticino. Je m'attendais à une course à la fois difficile et spectaculaire et je n'ai pas été déçu. Mi aspettavo una corsa tanto spettacolare quanto difficile e ne ho avuto conferma. Le Trail Ticino est le plus pentu que je connaisse. Mais ce qui est intéressant, c'est que le parcours alterne des chemins assez faciles e dei sentieri beaucoup più tecnici. Il Trail Ticino è certamente il più pendente che io conosca. Sul percorso si alternano facili sentieri e passaggi molto tecnici. La course est exigeante, mais la fatigue est souvent compensée par la beauté du décor. La corsa è esigente, ma la fatica è spesso compensata dalla bellezza dei panorami. Des pâturages, des rochers, des lacs. Ce qui fait la richesse du Trail Ticino, c'est certainement la diversité de son paysage. Pascoli, pareti di roccia, laghetti alpini. Quello che fa la ricchezza del Trail Ticino è certamente la diversità del suo paesaggio. Sur le grand parcours, il est important de savoir se ménager. Il n'y a presque pas de plat et donc peu de possibilités de récupérer après les grosses montées ou les grosses descentes. Sul percorso più lungo è importante saper gestire il proprio sforzo. Rare sono le sezioni pianeggianti ed è quindi difficile recuperare tra le grandi salite e le lunghissime discese. Le problème d'une course de montagne, c'est souvent la météo. Quand elle se dégrade dans un terrain aussi difficile que celui du Trail Ticino, cela peut devenir dangereux. Il problema di una corsa in montagna è spesso la meteorologia. Quando peggiora, in un terreno tanto difficile quanto quello del Trail Ticino, tutto può diventare pericoloso. C'est pourquoi, vers 5 heures du matin, quand les orages sont devenus trop importants, les organisateurs ont interrompu la course. È per questa ragione che verso le 5 della mattina, quando i temporali imperversavano ed erano molto importanti, gli organizzatori hanno interrotto la corsa. On a bien sûr été un peu déçus, mais c'était certainement la bonne décision. Quali corridori si è certamente un po' frustrati, ma si trattava della buona decisione. La fin de la course, je la découvrirai l'année prochaine. La fine della corsa la vedrò l'anno prossimo.